molle molle e che loro sono di qui è perché loro sono di qua proprio lui ha fatto uguale ciò che ha messo il piede di lì ha fatto blup la moto blup blup due volte allora andiamo da lontano ma il sergio ti ha preso bene e allora saluti grazie